e questa chi è? Questa è Angelica, questa è un'angelica che mio zio ha visto sempre così e l'ha vista sempre mulatta perché giustamente dice indiana, dice io l'ho fatto sempre indiana e dice l'ho fatta sempre mulatta e dice e io, questo è un zio che ho detto col suito mio